Din don dan, suonano mille campane Un anno dalla sua scomparsa un tributo a Narciso Parigi, artista toscano molto popolare negli anni 50, autore dell'Inno della Fiorentina. La sua musica, grazie alla radio, fece il giro del mondo. Italia America Ritorno è un album di brani rari o mai pubblicati, che grazie a Lorenzo Andreagi vede insieme tanti artisti come Irene Grandi e Stefano Bullani. Le canzoni, quelle cantate da Narciso Parigi in America, sconosciute al mercato italiano. Sono queste che abbiamo inserito nel disco. Un po' il sogno americano di un artista italiano, diciamo così. Esatto, proprio così ed è stato veramente un grande onore fare questo disco, ricantare questi successi di Narciso in Italia e poi insomma avere un contorno di artisti così eccezionali come da Bullani, Irene Grandi, Finans. Grazie a questo CD ecco che si scopre che la musica italiana è stata importante all'estero. Insomma lui aveva cantato con Frank Sinatra, con Dean Martin, con personaggi davvero che hanno cambiato qualcosa nella musica mondiale. E infelici li sorridono con amore e infelici li sorridono con amore